Da Ignazio La Russa, Nello Musumeci, da Gaetano Galvagno a Francesco Ciancitto, con Salvo Pugliese a fare gli onori di casa. E poi Francesco Lollobrigida, Renato Schifani, Adolfo Urso, Raffaele Fitto, Daniela Santanchè. Non manca proprio nessuno alla festa regionale del tricolore di Fratelli d'Italia, da venerdì 2 a domenica 4 dicembre presso le dune di Catania, primo grande evento per il partito della Premier Giorgia Meloni dall'affermazione nelle elezioni nazionali del 25 settembre. La ripartenza da Catania dopo la conquista di Palazzo Chigi e la riconferma del centrodestra alla regione non appare affatto casuale, visto che il capoluogo etneo tornerà alle urne in primavera e i meloniani rappresentano l'amministrazione uscente retta da Salvo Pogliese, costretto alle dimissioni dopo la doppia sospensione da sindaco in applicazione della legge Severino per il coinvolgimento nel processo rimborsi all'ARS. Fitto il programma dei lavori che vede alternarsi nel corso dei dibattiti presidenti, ministri, assessori regionali e deputati di Roma e di Palermo. A 360 gradi i temi sul tappeto: istruzione, sud, agricoltura, turismo, sport, cultura, piano di ripresa e resilienza. Sino ai temi più strettamente politici, il centrodestra per Catania e per la Sicilia, la sfida dei giovani di Fratelli d'Italia, sino all'assemblea degli amministratori locali siciliani, con la chiusura affidata all'assemblea regionale dei dirigenti della formazione della Premier. Una partita, quella per la conquista di Palazzo degli Elefanti, che Fratelli d'Italia dovrà giocare su più fronti, contro gli avversari e contro la concorrenza nel centrodestra, dove la Lega avrebbe in Valeria Sudano il candidato sindaco da proporre agli alleati per il dopo Pogliese, una partita doppia che è solo all'inizio.